Facciamo qualcosa. Oggi è iniziato come ieri, e il giorno prima di ieri, e l'altro ieri ancora, e ogni giorno di questo mese. Un loop. Il mio piccolo e perfettamente organizzato loop. Stiamo affrontando un'emergenza nazionale. Adesso ci stiamo muovendo con lucidità, anche con coraggio, con fermezza, e queste misure lo dimostrano, con determinazione. Abbiamo due obiettivi fondamentalmente: contenere la diffusione del contagio, non ce lo possiamo permettere, e nello stesso tempo dobbiamo agire per evitare il sovraccarico delle strutture ospedaliere. Ci stiamo muovendo nell'una e nell'altra direzione. La mia routine giornaliera inizia alle 8 quando faccio colazione con Mauro. Insomma, non hanno ancora capito cosa ci faccia un orso polare in un'isola tropicale e intanto continuano a sentire questo verso tremendo. Come si sono inventati tutto questo? Ha appena scoperto Lost. Forse ci sto pensando troppo. E ne sta parlando tanto. Lo sta facendo impazzire. Mi sta facendo impazzire! Io non posso parlare. La serie l'ho già vista e devo trattenere i commenti, altrimenti rischio uno spoiler. Alle 10:30 ho lezione online. Prof, non si sente niente. Noi vogliamo garantire la salute dei cittadini. Ci rendiamo conto che tutte queste misure creeranno disagio. Ci rendiamo conto che queste misure imporranno dei sacrifici, a volte piccoli, a volte molto grandi. Però questo è il momento dell'autoresponsabilità. Alle 12:30 pranzo con Mauro. Poi scoprono che ci facevano degli esperimenti su quest'isola. Poi scoprono che ci vivono delle altre persone che credono in questa energia soprannaturale all'interno dell'isola. Ci sono alcune cose che sembra non abbiano senso. Solitamente dopo mangiato ci guardiamo un episodio di The Walking Dead. Alle 17, dopo un'altra lezione e qualche video stupido su YouTube, faccio un po' di ginnastica. Ci assumiamo tutta la responsabilità politica di queste decisioni. State tranquilli, ce la faremo, saremo insieme, marceremo uniti, compatti, e speriamo che presto questa emergenza verrà superata. Alle 19:30 ceno con Mauro. Solitamente ci becchiamo sempre noi due. Gli altri coinquilini fanno smart working e hanno orari diversi. Forse è questo il punto della serie. Solo quando ti trovi davanti a strane e brutte situazioni capisci quanto la vita e l'amore siano importanti. La condizione umana è una continua commedia nera. Come ho detto, non devo per forza commentare. Sono così tentato di dirgli molte cose, ma non ho capito a che puntata è arrivato. Qualche sera decidiamo tutti insieme di guardare un film o di fare un torneo a FIFA. Nel primo caso cerchiamo sempre un horror, per avere qualche scossone. Nel secondo caso finiamo per urlare ad ogni gol o insultare i giocatori come se fosse tutto vero. Ladro! Che Questo ci aiuta a ladro! mantenere il contatto tra di noi. Quando ci lasceranno uscire di casa sarò cieco come una talpa. Passo troppo tempo al computer. Ci sono così tanti film e serie da vedere che non so mai cosa scegliere. Mi importa solo tenere la mente occupata. Così, alla fine, mi rimane solo dell'ordinario sonno ristoratore per chiudere il loop della giornata. Potresti pensare che sia tutto noioso e molto più angosciante rimanere chiuso in casa e ripetere le solite azioni. Ma non è quello che la gente faceva già prima. Starsene tranquilli nella ripetitività della giornata. C'è qualcosa che ti manca della vita precedente? Chiudermi dentro un cinema o dentro un pub. Ti senti solo qualche volta? Mia sorella si fa sentire qualche volta, insieme ai miei genitori. Ci sono tensioni con gli altri coinquilini? Nah,
non così spesso. Ma Ma perché lasciate sempre i coltelli con le lame lì in su? Sembrano troppo la medievale. Ah, io li lascio lì. Ma perché nessuno svuota mai l'umido quando è pieno? State abituando a che lo faccio sempre io, vero? Sì, è una storia che va avanti da prima della quarantena. E poi rompono le palle a me solo perché qualche volta lascio la luce accesa o qualcosa in giro. Maledetto Mauro, gli faccio pagare a lui la bolletta. Ma che c***o. Mauro, l'ho trovato. Mauro, perché hai lasciato le luci accese? Per fortuna sono chiuso in camera a lavorare per quasi tutta la giornata. Altrimenti ci scapperebbe sicuramente qualche cazzotto alla nuca. Che c***o c'è scritto lì? Che pezzo di Io torno a lavorare adesso. Ma è domenica. Ho delle cose da finire. Fai le cosacce in videochiamata con tua amorosa? Sta ancora registrando? No. Bene. Allora va Sì, anch'io passo quasi tutto il giorno in camera a lavorare. Gli altri mi dicono che mi sentono spesso imprecare, ma lo faccio perché aiuta a ridurre la tensione, no? E anch'io sento gli altri ogni tanto. Tipo Stefano che prova a cantare e suonare la chitarra e si trattiene dal piangere. Sicuramente gli manca una tipa del corso. Come? Pff, che Ma no, non è vero, figurati. Come al solito quel maledetto alcolizzato non ha capito niente. Ho ripreso da poco a suonare la chitarra acustica e i polpastrelli mi fanno male cane perché le corde sono dure. Vedi? Si vede, no? Visto che roba? Hai capito? Ogni tanto, quando non c'è nessuno in giro, mi piace ballare. Sai, tipo Tom Cruise in Risky Business. Quando i genitori vanno via e lui a casa libera e chiama una squillo. Mauro, che stai facendo? Risky Business. La situazione è tranquilla. Ci siamo adattati alla quarantena e continuiamo a fare le nostre cose. Ogni tanto abbiamo un momento in cui crediamo di non resistere, ma ognuno di noi ha il suo modo per superarlo. Sono sicuro che non ci saranno problemi a resistere fino alla fine. Ci conosciamo bene ormai. Martin, prendi la birra per favore. Anche sono il tuo schiavo adesso. No, cioè, te l'ho detto perché tu sei più vicino. Che cazzo ti peso il culo? Ti alzi e te la prendi. Beh,
ha ragione, sei quello più vicino alla cucina. Ma che cazzo? A te farebbe bene stare senza birra per una sera. Ne ho bevute solo 2 oggi. Gente, siamo sicuri di averne altra?